di acqua, volevo dire, proprio per riferirmi a quello che diceva prima Luigi. Noi l'anno scorso, il 7 aprile 2015, abbiamo presentato una proposta in Consiglio Comunale allegandoci un regolamento, che era il regolamento per il rimborso del canone idrico. Il rimborso del canone idrico altro non è che dal momento che canta acqua, molto spesso va a mancare l'acqua, ce la manda, a volte non ce la manda, ma a volte ce la manda anche in maniera sporca, inquinata. E allora noi abbiamo detto, ma scusa, canta acqua, perché quando noi ti dobbiamo dare, noi dobbiamo pagare la multa, dobbiamo essere puntuali, e quando sei tu in difetto non devi rimborsare a noi cittadini? E abbiamo proposto un regolamento che non dobbiamo approvare noi come Consiglio Comunale. Noi come Consiglio Comunale dobbiamo impegnare il sindaco affinché si facesse portavoce nell'assemblea dei sindaci del Rato e affinché questo passasse, o quantomeno venisse proposto. Ebbene, cari concittadini, noi l'abbiamo presentato il 7 aprile del 2015 con il nostro consigliere Aurelio Iannini ed è stato portato in Consiglio Comunale, quindi trattato il 28 aprile 2016, a distanza di un anno, come se in realtà questa fosse una cosa secondaria. Ma ancora più grave, questo regolamento che riguardava tutti noi è stato bocciato dalla maggioranza, dal PD, dai socialisti, dal Megafono e da Unione Popolare che rappresentano il governo, che sostengono il governo di questa città. Questa è la realtà dei fatti. E allora non facciamoci imbrogliare quando ci vengono a dire che fanno gli interessi dei cittadini. Perché noi, è vero che abbiamo scelto di stare all'opposizione già nel 2014, perché nessuno di questi candidati a sindaci, compreso la Giunta Marino, ci ha mai convinto, perché non ha mai avuto un progetto per questa città. E noi non l'abbiamo mai sponsorizzato o appoggiato. E abbiamo scelto la linea di stare all'opposizione, ma una linea di opposizione che fosse critica, ma nello stesso tempo costruttiva. E sono state tante le proposte che abbiamo fatto. E se fossero stati minimamente furbi e ne avessero preso una, avrebbero fatto un figurone, invece che 2 anni stare lì a non fare nulla. Vedete, questo regolamento non è passato, ma non sono passate neanche altre proposte che abbiamo fatto. Oggi abbiamo detto, chiamiamo a raccolta le persone, i cittadini, perché abbiamo bisogno di loro, perché dobbiamo far sentire la nostra forza, perché dobbiamo ribellarci. Bisogna creare un movimento di rivolta contro questa classe politica dirigente, sorda e incapace, perché soprattutto sta affossando e continua ogni giorno ad affossare la Sicilia. Lo vedete con il rifiuto. La Sicilia sta affossando sotto cumuli di rifiuti per una classe dirigente incapace, mafiosa, corrotta, che non è in grado di gestire un'emergenza. Siamo al collasso, siamo in un momento davvero drammatico per la Sicilia. Siamo davvero arrivati alla follia. I cumuli di rifiuti li avete visto nel Palermitano, in tutte le città. Addirittura oggi si chiudono le discariche e sono rimaste solo in 4. Ora da qualche giorno ha aperto di nuovo il Pazzo e forse per emergenza aprirà Siculiano, per Rolando solo in maniera temporanea. Ma non ce la fanno per le discariche a raccogliere la spazzatura, milioni di tonnellate di spazzatura di tutti i siciliani. Ma perché è impossibile, è un modello che non funziona. Non può funzionare così come gestito, ma questo è un disegno politico mafioso appositamente fatto per favorire 4 discariche private piuttosto che il pubblico, perché c'è il business, dietro ci sono i soldi. Questa è la verità che non ci vengono a raccontare. E siccome ora siamo al collasso, l'onorevole Crocetta, che per 4 anni non ha fatto nulla, anzi ha fatto in modo che la Sicilia accumulasse ancora debiti e miliardi, ha avuto l'intuizione importante, dal momento che siamo in una situazione di emergenza, di lasciare aperte solo 4 discariche private, dove siamo davvero ormai alla follia, dove tu produci un rifiuto a Mazzarino e lo devi trasportare a Bellini, lo produci a Patani e lo devi trasportare a Bello, una cosa allucinante, che non sta né in piedi né in terra, che non ha una logica, che non ha un'idea, se non la logica del business politico affaristico mafioso. Proprio ieri è partito un treno carico di rifiuti, non un
attenzione, un treno carico di rifiuti dalla Sicilia per andare a scaricare, pensate, il Piemonte, a Torino. Ma chi lo paga questo treno? Questi soldi saranno riversati su tutti noi. Questo è il paradosso che oggi sta vivendo la Sicilia. Altro che turismo, cultura, e come diceva Luigi, quelle crocette che tanto sbandierava, politiche ambientali, l'acqua pubblica, altro che sta facendo gli affari. È allucinante quello che sta accadendo. C'è una diatriba interna all'interno del PD tra Crocetta, il governatore della regione, e Faraone, sottosegretario del PD renziano, e hanno una querela interna perché Faraone, vista l'emergenza, vuole commissariare la Sicilia dal punto di vista ambientale. Crocetta invece vuole fare lui il commissario per gestire il business. Ma chi paga sono i cittadini, questo è il punto. E noi siamo qui ad aspettare che loro possano trovare un accordo. Questa è la verità. Ma noi paghiamo lo scotto di 50 anni di una politica incapace, che non è stata mai capace di produrre un'azione, una programmazione, una progettualità, di mettere in piedi una politica ambientale. E allora Cuffaro prima, Lombardo poi, e oggi Crocetta hanno prodotto una serie di idee. Cosa si sono inventati? Cuffaro, qualche anno fa. Hanno inventato gli ATO. Gli ATO dovevano risolvere i problemi della nettezza urbana di tutti i comuni. Ebbene, quando nelle altre regioni pressoché c'era un ATO per ogni provincia, la Sicilia ne aveva 27. Solo la provincia di Caltanissetta aveva 2 ATO. L'ATO rifiuti 1 e l'ATO rifiuti 2. Con un presidente, un vicepresidente e un consiglio di amministrazione, pagata a fior di quattrini sulle tasche dei cittadini. Questi dovevano avere la progettualità per gestire i rifiuti e invece non hanno fatto altro che non solo non gestire i rifiuti, ma creare debiti che oggi carichiamo noi sul groppone. Questa è la realtà. E allora dobbiamo dire che questo modello di rifiuti non solo in Sicilia ha fallito, e ha fallito miseramente, così come ha fallito tutta l'intera classe politica dirigente regionale. Questo è il quadro, ed è un quadro grave, allarmante, e di questo che bisogna tener conto, soprattutto in periodo elettorale, quando si verranno a presentare questi signori. Io dico con quale faccia verranno qui a chiedervi il vostro voto, questi signori che continuano a produrre bene. E poi dobbiamo dire che la materia dei rifiuti è una materia davvero complessa. Ci sono responsabilità nazionali, ci sono responsabilità regionali, ma ci sono anche responsabilità locali. Per come oggi è gestita la raccolta differenziata, vedete, non c'è un'idea di come fare la raccolta differenziata. È una cosa allucinante, non c'è una programmazione, non c'è una progettualità. Oggi la raccolta differenziata è frutto di improvvisazione, solo perché la mattina il sindaco o addirittura il presidente che ha una super tecnica, questo presidentissimo, l'amico mio Vigente che io amo, stimo, ma che ha una super tecnica, si occupa di tutto. Gli altri della giunta non li conosce nessuno. Questo presidente che ha questa delega, non sappiamo come ce l'ha, si occupa della nettezza urbana. Loro si improvvisano una mattina e danno delle norme, delle regole. Dopo che per 2 anni non hanno fatto nulla, oggi stanno cominciando ad avvertire qual è il problema e gestiscono la raccolta come vedete, con quel centro di raccolta che è una vergogna, con la città che esporta, ma perché in realtà manca un'idea. Ora voglio dire, cos'è la raccolta differenziata? La raccolta differenziata innanzitutto nasce per 2 ragioni. La prima è per un fatto ambientale, per tenere l'ambiente pulito, per selezionare i rifiuti. La seconda, la più importante, cosa che nessuno della classe politica dirigente ha capito, o se l'hanno capito fanno finta di non capire. Nasce per una questione di soldi, di tasse. Per diminuire la tassa c'è un'equazione inversamente proporzionale. All'aumentare della raccolta diminuisce la tassa. E se non è così vuol dire che non funziona, c'è qualcosa che non va. È possibile mai che se io raccolgo e faccio la raccolta vera non diminuisce la tassa? La domanda è questa che noi vogliamo porre
facciamo la raccolta differenziata in maniera virtuosa e arriviamo a una percentuale, per esempio, tra un anno del 50%. Ma noi, la domanda è questa, riusciamo ad abbattere questa tassa o no? No! Vuole venire qualcuno dell'amministrazione, il sindaco, a dirci che ha fatto una programmazione e dire se noi, cari cittadini, vi aiutiamo tutti insieme, facciamo una differenziata vera, reale, il prossimo anno invece di pagare 100 euro ne paghiamo 50. Lo vuole dire qualcuno? Questa è la domanda. Secondo me no. Ho detto a voce alta, ma era il mio pensiero. Secondo me non ci riusciamo. Per come siamo arrivati non ci riusciamo. E lo sapete perché non ci riusciremo? Perché quando anche noi facessimo una raccolta differenziata vera, virtuosa, poi vi dico qual è la nostra proposta, perché noi non vogliamo essere solo coloro i quali incazzano critiche, ma vogliamo dare anche le nostre soluzioni alternative. Quando anche noi facessimo, dicevo, la raccolta differenziata vera, noi, siccome siamo confinati, perché facciamo parte della SRL, l'ATO gestisce tutta questa cosa farraginosa, alla fine ci danno, a noi dovrebbero restituire dei soldi, e danno dei soldi che sono delle miserie, che non riescono ad abbattere la tassa. E allora diciamo, usciamo dagli schemi, facciamocela noi, facciamo in modo che noi riusciamo ad abbattere realmente la tassa. Per esempio, una raccolta differenziata che si rispetti, ma io metterei intanto a differenziare l'alluminio. L'alluminio non si differenzia, ma perché non si raccoglie? Che tra le altre cose tra i prodotti è quello più redditizio. Ma mi pare normale. E mi pare normale che un centro di raccolta, così come noi ci siamo andati, in uno stato pietoso, dove i rifiuti, tranne 3 scarrati, giacciono a terra, e i rifiuti inquinano la falda, non si possono mantenere così. Quel centro di raccolta non è un centro di raccolta, è una discarica a cielo aperto, quando invece dovrebbe essere un'isola ecologica, dove ci sono problemi per la salute dei lavoratori. Ma lo vogliamo gestire bene, meglio, e soprattutto, se si fa la differenziata, dal momento che deve portare numeri, soldi, lo vogliamo tenere aperto anche il sabato della domenica. Ma che senso ha, scusa? Non è un negozio. Che senso ha? Apriamolo! Io devo poter differenziare in qualsiasi momento, in più punti della città. Poi non hanno capito che la differenziata è l'opposto di quello che si pensa. La differenziata è che ci devono essere i cestini colorati per differenziare. Io vi invito a chiunque di voi ad acquistare una birra in un bar. Fatevi una passeggiata dietro dalla Madonna del Mangro alla caserma dei Carabinieri e contate quanti cestini ci sono. E oggi mi fanno ridere il sindaco e tutta la sua giunta che ci vengono a dire che fanno con una sorta di reprimenda, che i trasgressori saranno puniti se non fanno la raccolta o se buttano la spazzatura. Attenzione, la spazzatura che venga buttata e lasciata così è vero, c'è un'inciviltà e una maleducazione, assolutamente vero. Ma tu me li vuoi dare le condizioni affinché io possa raccogliere, affinché possa buttare una carta in un cestino, sì o no? Li vogliamo mettere questi cestini, chiamateli come vogliamo, ma io in qualsiasi punto devo poter raccogliere, in qualsiasi orario, in qualsiasi momento. Se io ho una mamma, se ho un parente allettato che ha bisogno delle belle, ma io mi posso tenere la spazzatura in casa, ma siamo impazziti. Ma questi non hanno idea che cos'è la raccolta differenziata, perché soprattutto differenziata è un fatto culturale. Bisogna fare una campagna di informazione massiccia, perché anche gli anziani, i bambini, tutti devono capire come si differenzia. E allora come si differenzia? Bisogna innanzitutto mandarla a regime la raccolta differenziata. Non puoi improvvisare e dire domani raggiungiamo il 50%. Tu lo raggiungi dopo che hai avviato un programma, una programmazione che parte per esempio i primi 6 mesi, iniziamo col cartone, gli altri 6 mesi ci aggiungiamo l'alluminio, gli altri 6 mesi la plastica, così nell'arco di un anno, 2 anni, entra veramente a regime. E poi soprattutto la cosa più importante, io ripeto e sottolineo, ed era il nostro progetto, sono i soldi, perché se tu non vai a toccare la tasca dei cittadini, non potrai avere mai una raccolta differenziata vera, reale, perché se no
vocifera, vuol dire che allora è fallito il modello, non funziona, e allora meglio prima, ma dateci il servizio di una volta allora. Ma che ben venga! E non solo, e se il porta a porta ha un costo, così come ce l'ha, il conferimento che io vado a portare la spazzatura in discarica al centro di raccolta non ha un costo, o no? È gratis. E allora tu comune, perché non mi devi incentivare e soprattutto non mi devi premiare a me che sono virtuoso? Questo è il punto. E allora sì che in quel caso i cittadini saranno stimolati a fare la raccolta. Pensate, al comune di Valle d'Olmo, provincia di Palermo, sulle Madonie, hanno avviato un sistema che sta funzionando alla grande. Hanno introdotto i sacchetti con il codice a barre, ogni cittadino va a scaricare, viene attraverso questo codice a barre, gli viene dimezzato, cioè viene praticamente scalato il prezzo sulla bolletta, e addirittura ci sono già, dopo 6 mesi o meno di un anno, attività che non pagano un euro, perché le attività producono tanto rifiuto. Questo è essere virtuoso. Ma questo è avere un progetto, e tra l'altro questo progetto lo ha brevettato una società di Caltanissetta che ha vinto un premio nazionale sui sacchetti, c'è il codice a barre. Ogni codice a barre corrisponde a un arcomodello, una famiglia. E quindi è scientifico, un metodo perfetto, scientifico. Non si può sbagliare, nessuno può imbrogliare. Lì c'è la corsa ad accaparrarsi più spazzatura, c'è il pericolo che ti rubano la spazzatura, l'immondizia, pensate, è esattamente al contrario di quello che avviene qui. Ora, di fronte a questo, io penso, ripeto, noi non vogliamo essere solo coloro i quali vogliono fare la critica, vogliamo anche fare delle proposte. E allora la prima proposta è: intanto mettiamo i cittadini nelle condizioni di differenziare, con i cestini, con le pattumiere, chiamatele come volete, ma io in qualsiasi punto della città devo poter conferire il rifiuto che ho in mano, non tenerlo in mano. Ma che senso ha? Perché io mi stanco e lo butto per terra. Che senso ha? Tu mi devi mettere nelle condizioni. Se poi io trasgredisco, devo essere punito severamente. Assolutamente d'accordo. Perché poi diventa un fatto di civiltà e di maleducazione. Poi fare più aree di conferimento dei rifiuti, più punti, non solo uno, di più, in modo che i cittadini in qualsiasi posto possono trovare l'agevolezza di poter conferire il discarico. E poi la proposta che noi abbiamo sempre detto, che era del nostro programma, che io farei già subito: eliminare la tassa sui rifiuti. Oggi, nel 2016, è ridicolo ancora che i comuni abbiano la tassa sui rifiuti. Ora molti di voi pensano, come fai a pagare se è pazzo? Guardate, è una banalità che tutti, persino i bambini lo sanno, tranne gli amministratori di questa città, tutti sanno come eliminare la tassa sui rifiuti. Tutti. Se tu chiedi a un bambino di 4 anni, te lo sapete. Gli amministratori no, perché non lo sanno. La tassa sui rifiuti si può eliminare anche domani mattina, magari domani è per no, il sindaco può fare un provvedimento e elimina la tassa sui rifiuti e fa pagare esattamente i sacchetti di plastica. Ognuno si compra un kit di sacchetti colorati ed è quella la tassa sui rifiuti. Ma ci vuole tanto a fare un provvedimento del genere. Questo faceva parte del programma della rivolta qualora noi avessimo vinto le elezioni. Ma voi avete dato fiducia alla Giunta Marini e pagate la tassa. E poi un'altra cosa, a aumentare e incentivare la raccolta attraverso tutta una serie di forme per favorire i cittadini virtuosi. Questa è la sfida, la scommessa, in modo tale che i rifiuti non diventino più un peso, ma diventano una ricchezza che possono creare che abbiano anche svolti occupazionali. Questo è il punto. Un'ultima cosa vi voglio dire, che riguarda sempre, perché se noi continuiamo di questo passo non solo in Sicilia, ma anche a Mazzarino, con la sporcizia che ci troviamo nelle strade, avremo anche seri problemi di salute. Un problema che riguarda la salute. Vedete, ci sono molti ragazzi, giovani e meno giovani, molti cittadini di Mazzarino che hanno problemi di salute, problemi tumorali. C'è un paese pieno di persone che è malato. Ora noi non sappiamo quali sono le provenienze, non
abbiamo da dire di sapere, però vorremmo poter dare un piccolo contributo in termini di proposte. Per esempio noi abbiamo molte antenne a Mazzarino. Ora, io non voglio assolutamente dire che è tutta colpa delle antenne, perché probabilmente non c'entrerà, però dico, ed è una proposta che noi abbiamo lanciato al Consiglio Comunale, vogliamo fare un piano delle antenne. Un piano delle antenne significa che il Comune individua un'area nel piano regolatore di Mazzarino, piazziamo le antenne tutte là, le collochiamo là, ci facciamo dare il canone mensile da questi signori, dai proprietari delle antenne intendo non le antenne di casa, ma i imprenditori, quelli che hanno un certo tipo di vantaggio di potenza. Facciamo un regolamento, il canone mensile entra al Comune di Mazzarino e questi soldi li investiamo per i servizi, per il verde, per i cittadini, queste sono le nostre proposte. Queste sono le cose che noi attualmente, quotidianamente facciamo, cioè cercare di lavorare non solo per la critica, ma cercando di fare critiche costruttive, incalzando gli amministratori, in modo tale, perché abbiamo a cuore le sorti di questa città, perché, e chiudo per davvero, questa città purtroppo non aveva bisogno di normalità, aveva bisogno di straordinarietà. Questa città aveva bisogno semplicemente della rivolta.